La giornata regionale della Polizia Locale qui a Pordenone è stata una celebrazione ricca ed emozionante, anche l'occasione per un bilancio. Sì, è un'occasione di incontro, è un'occasione certo di festa, ma è un incontro finalizzato a trarre bilanci e fare valutazioni sull'anno appena trascorso, a prendere spunto dalle criticità eventualmente rilevate nell'anno trascorso e programmare gli interventi per l'anno che è appena iniziato. Il Friuli Venezia Giulia, ha detto lei, è una regione molto sicura. È decisamente una regione sicura se noi confrontiamo i dati sulla criminalità e sul numero dei reati nel confronto con altre realtà regionali italiane, quindi possiamo tranquillamente dire ai nostri cittadini che anche grazie ovviamente al lavoro congiunto delle forze dell'ordine, i corpi dello Stato intendo, e la polizia locale dei comuni di questa regione, con un ruolo io credo importante della Regione, garantisce la sicurezza dei cittadini. È testimoniato questo fatto, oltre che da questi numeri, ma anche dagli impegni finanziari che abbiamo profuso nel corso del 2015 e che abbiamo previsto anche per il 2016 di pari intensità. Abbiamo fatto investimenti complessivi per 2.500.000 euro su manutenzione, acquisto di telecamere, videosorveglianza, impianti in generale, sul rinnovo del parco automezzi della Polizia Locale, sul rinnovo delle divise e su tutta una serie di altri progetti mirati. Avevamo rilevato i bisogni, le necessità dei comuni nel 2014, questo ci è servito a fare una programmazione condivisa con il territorio. Ripeteremo questa operazione per il 2016, stiamo elaborando il nuovo piano e confidiamo di poterlo elaborare con il fattivo contributo delle amministrazioni locali e dei comandanti dei vigili urbani. Un aspetto fondamentale è la formazione del personale. Non c'è dubbio, oggi nel convegno, sì, nella riunione è emerso in maniera chiara una problematica nascente dal turnover. Il turnover non è sufficiente a garantire il numero di forze di polizia locale necessario per assolvere a tutti i compiti. Noi cerchiamo tuttavia di garantire una alta professionalità attraverso questa formazione, una formazione che ha dato buoni risultati, testimoniati anche dagli encomi oggi assegnati. Devo dire tuttavia che il tema della formazione e in generale del ricambio delle forze di polizia locale si lega anche necessariamente al tema di una necessaria rivoluzione del sistema in termini di aggregazione in corpi. Noi riteniamo che i comuni più piccoli debbano per forza arrivare a condividere insieme agli altri le risorse risicate, a volte scarse, di personale anche nella polizia locale, quindi più che mai si rende necessario procedere nella strada dell'aggregazione dei comuni e quindi nelle unioni territoriali intercomunali.